Quello che dico sempre agli studenti di motoscacco, soprattutto all'inizio, è: ragazzi, fate molta attenzione quando andate a muovere il pedone F. È un pedone molto sensibile, si può muovere, ma bisogna sapere esattamente cosa si fa. Perché? Perché nel momento in cui aprite il pedone F si va ad indebolire questa diagonale, dato che con tutta probabilità ci faremo un arrocco corto, quindi il re andrà proprio sulla casella G, e in genere abbastanza rischioso. Poi dipende sempre da posizione e posizione, ovviamente. Guardiamo questa partita tra due giocatori di 1500 punti su chess.com come si è evoluta. Nel giro di poco tempo si è effettuato un cambio di pezzi, qui arriva tensione sul centro, peccato che il bianco non ha più pedoni per sorreggere, e tatatatan, si è completamente aperta questa diagonale con un attacco a raggi X sul re bianco. Due attaccanti arrivano sul cavallo mentre c'è un solo difensore per il bianco. Il bianco sposta il cavallo per aggiungere un altro difensore, ma il nero trova il modo per aggiungere tre attaccanti. Quelli evidenziati in giallo sono gli attaccanti, quelli evidenziati in verde sono i difensori. È un 3 contro 2 e non c'è nessun altro modo per difendere questo cavallo in un altro modo. Se metti l'alfiere qui semplicemente ti viene pappato. Quindi la partita continua che il bianco deve spostare il re, e qui dopo una serie di cambi il bianco si ritrova con un pezzo in meno. Quindi ragazzi, fate parecchia attenzione a toccare il pedone F. Se non siete giocatori esperti non lo toccate proprio, lasciatelo lì e vedrete che le cose andranno molto meglio.